Ah, in guewe, in guewe, in guewe, in guewe, in guewe, e allora subito un pezzo di legno, trovato, un altro pezzo di legno, faccio una benda subito, ma una benda più un pezzo di legno cosa fa? Una melda di legno, uno zaino, benda, benda più un pezzo di legno fa zaino, c'è uno anche a te, c'è una cassa, eh lo so, infatti entro nella casa per evitarlo, una cassa di quelle free, e vai, dimmi che trovo roba bella, dimmi Body armor, body armor l'ho trovato, uh, ho trovato una mannaia, uh i tirapugni, guarda, questo è sbacchi, crani, spacci Non si può salire, ma perché c'è il cappellino brutto di…? Sì che si può salire, è un cassa di solito Eh, devi strofinarti contro il muro, oh no, il cassa, il cassa, il cassa, via, via, via No, no, che facciamo i coglioni così Ah, è vero, è vero Ah, però questa rossa deve dare la vita, vedi? Ah, recycle E che riciclo? Eh, con 10, vediamo che mi fa Sto riciclando Guarda che c'è riciclare armi, guarda Che fa? No! Sono senza armi ora Aspetta, fammi craftare un'arma veloce, una roccia, una roccia La benda, la benda Ah, ti faccio lo zaino per te, Dima Comunque, questo è DeKali Che sono in compagnia di Ciao, sono Dima, ciao, sono Dima Che bello cappellino che hai, Dima Allora, vediamo se... due sono già morti Noi siamo ancora alive Abbiamo fatto 0 punti Prima sei morto per primo Sì, cammini un po' strano Cammina senza shiftare Eh, non sto a shiftare Shifta? Non cambia il cazzo Ah no, ecco, ora cambia La testa Cosa succede? Oh, mi ha dato 5 soldini Troviamo le teste mozzate, ci danno i soldi C'è uno, c'è uno, c'è uno, c'è uno, c'è uno Non può usare bene in casa Sono qui, sono qui Carico, lascia Vai, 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 vai Oh È sparito Non c'è più Un'altra testa, ci dai soldi, aspetta Prova a tenere l'accetta in mano e andare avanti col tasto destro Scusi Scusi, permesso Guardi la mia accetta, guardi quanto è bella Sembra Sai quelle make-up artist che per far mettere a fuoco la telecamera metto la mano dietro? Sì Allora, questa è la nuova accetta della collezione Kiko Guardate bene Uh, una cassa Ce li hai 50? Dimmi che ce li hai Deve averne mai 50 Eh, io ce ne ho 36 Uh, qua c'è qualcosa, aspetta, aspetta, aspetta Un martello Ci sono i armati chiusi Ah, vai, apri Bello Guarda cosa abbiamo trovato, la bellezza Oh, qua ce ne sono degli altri Guarda qua, guarda qua Niente Qua, niente Tu guardi quello a sinistra e quello a destra Niente Oh, c'è una cosa Ah Brass, Klook Eh, sì, sono i tira-pugni Attenta, attenta OI, oI, che? Era una scherza Ma va, affanculo, ti tiro un pugno, poglione Ma scusa, ma è tipo la pasta che troviamo le craftiche dentro il barile Secondo me se fai esplodere Questo barile esplode OPPO Scusa Sono ancora in fiamme, perdo vita Sto sanguinando Aspetta, mi bendo Coprimi invece che correre in giro Io pure devo farlo Guarda quanti sono morti Siamo Ci sono una, due, tre, quattro squadre vive e mezza Ho attivato No Ho attivato il gas Aspetta, ancora no Ah, vedi, qua ci danno i soldi, eh Guarda Plum Cinque me ne ha dati Quante mani, vai? Ma vai via, ma perché? Ma perché? Mi dai i punti Cinque mani Sì, vabbè, ma moriamo Attento, attento Uh, c'è una cassa da 50 La sto aprendo Coprimi Eh, sono entrato Sono adesso Cosa c'è? Bella lì, l'accetta, vai Buttiamo via sta cazzo di merda Dammi l'accetta La cazzo di merda Oh, 8,24 Ho trovato un'accetta che fa 8,24 Bella lì Ah, ci sono tre Ma il gas, il gas c'è Mamma mia, via Ma guarda, dappertutto c'è Attento, le gas Allora, il tizio ha detto che ci sono tre casse nell'arena centrale Una la vedo, la vedi quella là? Sì, ma non l'abbiamo ragione Ma c'è il gas Hanno fatto esplodere Eh, eh, dobbiamo No, il gas sta andando via di qua, credo C'è gente Gente qua dentro Via, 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 via Con gli archi Allora, Dima Il mio piano è questo Scappa No, no, a parte di scherzi Allora, vieni di qua Entriamo Eccolo là Lo vedi, lo vedi Andiamogli insieme No, ci ha visti Fai finta di nulla Sono in due Sono in due Fai finta di nulla Ci sta parlando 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 Buona giornata oggi Guarda la mia nuova accetta Della Kiko Guarda, te la metto a fuoco Guarda qua Guarda i miei nuovi anelli Della dita Ma perché non ci vengono a prendere? Eh, perché sono dei coi Perché ci siamo nascosti Troppo bene Te lo dico io Però andando in classifica Siamo messi bene Noi le volte ci mettevamo in classifica Oh, guarda la classifica L'ho arrivato Vai, vai, vai Io prendo questo Vai, vai, vai Vai, vai Madonna, lo sto spaccando Madonna, lo sto spaccando Sì, sì, sì Dai, è quasi morto questo Vai, vai L'ho quasi ucciso Vai, è morto Vai L'ho ucciso L'ho ucciso Ma dove scappi? Dove scappi? Muori L'hai ucciso E io ho ucciso l'altro Oh, possiamo aprire pure questa cassa 86 di vita Non mi devo curare Tranquillo Avevo il body armor Voglio vedere cosa c'è qua Uh, la pazza La mazza da baseball c'è Aspetta Butto via il martello Prendo la mazza da baseball Dì, ma siamo dei grandi Dietro di te ce n'è uno Due, due, due Dietro di te Dove? Tre, tre dietro di te Tre, tre sono Ti picchiano fra di loro? Aspetta, aspetta un attimo Fammi un attimo Mettere in mano la Questa, ok Quando vuoi Picchiamo tutti Picchiamo tutti Dai Vai Tu dall'alto Io dal basso Vai, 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 vai C'è uno nudo dietro Al mitra quello Uccidi L'hai ucciso quello Quel mitra Sì Alla spada Alla katana Ho preso la katana Ho preso la katana Lo sto uccidendo con la katana Mi stanno sparando Eh, io non posso farci nulla Sto uccidendo un tizio Io sto morendo Io sto per morire pure io Mi hanno buttato qualcosa Vai, vai, vai Lo uccido Lo uccido Lo uccido Lo ucciso Via, via, via Mi curo, mi curo Mi sto curando Mi sto curando Uh, che pelo Di culo Ci sta da fare pelo Via, via, via Ho bisogno di altre cure Devo andare a prendere delle cure Abbiamo vado Dove possiamo lasciare Aiuto, aiuto Mi stanno Sì, mi stanno tirando le frecce Via, via, via Via, via Via, via Ah, via Mi ha colpito Sto Muoio, muoio Mi sa che muoio Dimmi che ci sono bende qua dentro Oh, posso scappare di qua Non ho più vita Non ho più vita C'è una cassa C'è una cassa Ah, ah, ah Ah, ah Sto arrivando Non ho abbastanza punti per aprirla No, c'ho 40 Costa 50 Vabbè, non sanguini più Non sanguini più Sei vivo, tranquillo Sì, ma da dove cazzo vado qua Sono in un vicolo cieco Oh, oh Che cazzo è Ah, mi dice quanta Guarda Sono rimasti Uno, due, tre Quattro vivi Quattro vivi Dai, dai, dai Il coso rosso Il coso rosso Attendo, però io ti guardo la visuale Vai, vai, vai Costa uno ogni volta che mi cura un po' Vabbè, vabbè però Sento il gas io Gas, gas Da che parte? L'ha arrivato Sale, vai dritto Dritto, dritto, dritto Dovrei essere fuori dal gas No Suicide Ah, perché la zona si era restretta forse Mamma mia però che partita Vabbè, abbiamo fatto tre kill da team L'unico che ne ha fatto meglio di me è stato un team Di noi è stato un team e ne ha fatte cinque Io direi che per questo video è tutto Se vi è piaciuto lasciate tantissimi mi piace Cerchiamo di arrivare sui 500 mi piace Per farmi capire che questo gioco e questo video vi sono piaciuti Iscrivetevi al canale di Dima che trovate in descrizione Vorrei almeno che 5.000 di voi si andassero ad iscrivere Ovviamente 5.000 Vabbè Il gioco è figo e poi si ci ride e ci fa quattro desagli Le verdurine Facciamo le verdurine Ma ci 600 like sono pochi Ma 600 like per un gioco così non lo so Però fatemi vedere voi insomma Ciao, qui da Redbox è tutto Ciaoone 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 Ciaoone